4 anni di attività nella commissione parlamentare d'inchiesta avevano arricchito la persona complessiva del magistrato Terranova, il quale tornava nei ranghi della magistratura con, direi, idee più complessive, quindi con una capacità di selezionare i fatti con criteri politici più generali, e questo lo rendeva anche più pericoloso nei confronti delle forze che lui doveva combattere. Questo poteva allarmare chi ha da temere? Certamente, cioè sapevano di avere di fronte un avversario oggi più ricco, più dotato e quindi più pericoloso. Io penso, quando si parla di nuova mafia, che ci si debba riferire ai nuovi sistemi adottati dalla mafia. La Sicilia oggi offre di meno a quelli che sono gli scopi di lucro delle associazioni mafiose, e sotto questo punto di vista si capisce come avvengano degli spostamenti in altri centri più ricchi, ma non intendendosi con ciò che la mafia si trasferisce o invade Milano o Genova o Roma o altre città. L'anno del 1979 si apre subito drasticamente con l'uccisione di Adelfio Aparo, vicebrigadiere della squadra mobile di Palermo, il 5 gennaio, poi, il 26 gennaio muore il giornalista Mario Francese. Il secondo delitto eccellente di un anno che sarà ricordato come tra i più tragici per la lotta alla mafia. Quel 26 gennaio, tra la folla che giungeva sul luogo del delitto francese, c'era il capo della mobile Boris Giuliano, che conduceva le prime indagini, e c'era anche il giudice Terranova, che molto probabilmente aveva capito che le cose stavano cambiando, cominciando ad avere paura. Quella stessa sera, il giudice Terranova scrive un articolo sul Giornale di Sicilia, un ricordo per Mario Francese, ma anche un articolo rivolto a stare attenti a quella impennata di violenza che arriva dai corleonesi. In quel momento, Terranova erano già più di 20 anni che si occupava di criminalità organizzata, da dopo gli anni di formazione da pretore a Messina, a quando fu trasferito a Palermo come giudice istruttore nel 1958. Il giudice Terranova è stato il primo ad indagare sulla mafia in epoca repubblicana, quando l'opinione pubblica sosteneva che la mafia non esisteva. Ma grazie alle grosse inchieste del giudice Terranova, a partire dalla strage di Ciaculli del 63, la mafia non era più così ben nascosta. Infatti il giudice, nonostante gli strumenti investigativi era molto indietro e la legislazione ancora non aggiornata, e la lotta alla mafia è ancora legata ai singoli magistrati. Terranova fu colui che inquadrò il fenomeno mafioso. Terranova aveva nel sangue la legalità e la verità, essendo figlio di un giudice e presidente di Corte d'Assise di Messina. Tra la metà e la fine degli anni 60 è Cesare Terranova a istruire i processi contro i boss mafiosi. Come il processo dei 117 celebrato a Catanzaro, il processo La Barbera più 116 e il processo Pietro Torretta e altri 120. Inoltre quello contro i corleonesi, Liggio Luciano più 63, tenutosi a Bari. In entrambi i processi, gli imputati vengono condannati soltanto per reati comuni. Il giudice però aveva individuato una struttura unitaria, con una serie di eventi che erano collegati tra loro, disegnando una struttura con dei ruoli ben precisi dei vertici eccetera. Quello che aveva individuato con esattezza il giudice era il ruolo di Luciano Liggio, Lucianeddu, nello scacchiere mafioso, istruendo un processo con lui imputato per l'omicidio del dottore Michele Navarra. Per questo delitto, il boss Liggio sarà condannato nel 1975 all'ergastolo. Per il boss è un affronto imperdonabile. Il giudice Terranova
era già considerato dai corleonesi, che era il gruppo mafioso emergente, un nemico personale, perché il giudice li aveva contrastati veramente e dunque era diventata per loro una questione personale. Nel 1971 intanto, il giudice Terranova diventa procuratore della Repubblica di Marsala, dove si occupa di un caso molto delicato, quello del cosiddetto mostro di Marsala, il caso di 3 bambine rapite dallo zio. Dopo pochi giorni di ricerche, le bambine vengono ritrovate morte. Io le posso dire soltanto che si continua a lavorare con la stessa intensità, con la stessa assiduità. Ma c'è qualche pista sulla quale ci siano maggiori speranze? Come ho già detto diverse volte, seguiamo tutte le piste possibili. C'è buone speranze almeno? Siete ottimisti? Siete speranzosi almeno? Non siamo speranzosi sì, speranzosi e ansiosi di arrivare a una soluzione, perché il delitto, oltre che impegnarci, come dire, professionalmente, ci impegna anche come uomini. Che gli si mise accanto e parlando in dialetto gli disse: È in questo caso che il giudice Terranova ritrova Lenin Mancuso, che aveva già collaborato con lui a Palermo, e Mancuso viene assegnato al giudice Terranova diventando una coppia imprescindibile. L'anno dopo, 1972, Terranova accetta la candidatura in Parlamento nelle file del Partito Comunista, cominciando così la sua avventura politica, ed entra nella commissione antimafia insieme a Pio La Torre e Gerardo Chiaromonte. Rimarrà in Parlamento, essendo rieletto nel 76, fino al 1979. Io vorrei dire che la commissione antimafia è stato un organismo politico. La Commissione non aveva il compito di scoprire gli autori di un reato, di identificare il responsabile di un crimine. La Commissione era una commissione politica. La Commissione aveva il compito di individuare il fenomeno nella sua esattezza, di individuarne le ragioni, i motivi per cui nella Sicilia, o meglio nella Sicilia occidentale, esiste questo fenomeno detto mafia. Intanto nel 1977 a Ficuzza, frazione di Corleone, venne assassinato il colonnello dei carabinieri Giuseppe Russo insieme ad un suo amico. Si intravedeva in quel delitto un cambio della guardia all'interno di Cosa Nostra. Torniamo a quel 1979. Il 5 gennaio del 79 viene assassinato il vicebrigadiere Adelfio Aparo, poi è la volta del giornalista Mario Francese il 26 gennaio. A marzo viene ucciso il segretario provinciale della DC Michele Reina. Quel 1979 è una prima stagione di terrorismo mafioso. La commissione di Cosa Nostra aveva cominciato a cambiare pelle, era stato ucciso il boss di Riesi Giuseppe Di Cristina e il boss di Catania Pippo Calderone, ed era stato estromesso da Cosa Nostra il potente boss di Cinisi Gaetano Badalamenti. Tutti erano stati sostituiti da membri di fiducia di Totò Riina, che con Liggio in carcere all'ergastolo aveva preso le redini dei corleonesi e stava mettendo in atto la sua strategia di potere. Totò e Cosa Nostra aveva deciso ormai di assumere direttamente il potere e di adottare la strategia contro i suoi nemici, non più dell'accordo ma dello scontro diretto, scegliendo i suoi obiettivi. Quella scia di delitti del 1979 risveglia nel giudice Terranova un timore con cui convive da tempo. Un anno prima, il suo nome era stato fatto dal boss di Cristina, confidente delle forze dell'ordine, che aveva rivelato il progetto di Luciano Liggio di uccidere il magistrato Terranova. Nel giugno di quell'anno 79 si svolsero le elezioni politiche, ma dopo 7 anni e 2 mandati da parlamentare decide di non ricandidarsi. I 4 anni di attività nella commissione parlamentare d'inchiesta avevano arricchito la personalità complessiva del magistrato Terranova, il quale tornava nei ranghi della magistratura con, direi, idee più complessive, quindi con una capacità di selezionare i fatti con criteri politici più generali, e questo lo rendeva anche più pericoloso nei confronti delle forze che lui doveva combattere.
ma anche con la conoscenza di fatti concreti che come magistrato poi gli consentivano una utilizzazione diversa. Più che di singoli fatti, dei nessi fra i vari aspetti del fenomeno, e quindi tutto, in particolare i nessi mafia, potere politico, e quindi tutto l'insieme delle questioni che poi lo avrebbero potuto aiutare nell'esame poi di singoli fatti anche criminosi. Perché come esponente dell'antimafia lui aveva potuto ascoltare assieme agli altri membri della commissione uomini che viceversa come magistrato non avrebbe mai potuto chiamare neppure come testimoni, come informatori. Certo, ma non solo questo, ma anche la lettura di documenti, le discussioni generali anche di carattere di principio teorico, culturale sul fenomeno, le indagini fatte al nord, le visite che abbiamo fatto a Torino, a Milano, certamente gli consentivano di spaziare attorno al fenomeno con ben altra ricchezza di quella che era il suo punto di partenza. Questo poteva allarmare chi ha da temere? Certamente, cioè sapevano di avere di fronte un avversario oggi più ricco, più dotato e quindi più pericoloso. Il suo ruolo sarebbe diventato anche più pericoloso, diciamo, per gli altri nel momento nel quale sarebbe arrivato a capo dell'ufficio istruzione della Procura di Palermo. Penso di sì. Cosa che era abbastanza certa. E questa era l'ipotesi più probabile, dati i titoli di cui lui disponeva, era il candidato più accreditato a quell'ufficio. Il giudice è pronto a tornare a Palermo. Il giudice Terranova viene subito nominato consigliere di Corte d'Appello, ma tutti si aspettano che possa diventare il capo dell'ufficio istruzione ed è solo questione di tempo che lo diventa. Luciano Leggio si può definire un esecutore ad alto livello. È diventata a un certo punto un capo, perché quando soppiantò Navarra e si mise al suo posto era il capo mafia di Corleone, anche se questo suo regno ebbe una durata minima. Durante la sua latitanza non sappiamo che cosa abbia fatto, le sue tracce si perdono completamente, però ciò non toglie, secondo me, potrei sbagliarmi, comunque questo dovrà essere messo in luce dalle indagini che dovranno essere svolte. Secondo me, dicevo, dietro Luciano Leggio, alle spalle di Luciano Leggio, ci sono altri che sono gli ideatori, gli organizzatori ad alto livello, sono coloro che curano la destinazione e lo smistamento del denaro ricavato in misura molto notevole da queste operazioni criminali. La mattina del 25 settembre del 79, verso le 8:30, il giudice Terranova sta uscendo per andare nel suo ufficio a Palazzo di Giustizia, al suo fianco Lieni Mancuso, che lo seguiva sempre sin dal 1963. Il maresciallo Mancuso era seduto qui martedì mattina? Qui, sì, esatto, era seduto su questo punto qua, era arrivato verso le 8:20, 8:25. Ha bevuto il caffè? Ha preso un cornetto, si è avvicinato al banco, ha preso un cornetto, poi si è riseduto qua. Ha letto qualche pagina del giornale, abbiamo avuto qualche piccola parola, poi subito dopo, circa 2-3 minuti dopo, è sceso l'onorevole Terranova, di cui ha fatto un cenno. Io stesso ho chiamato il maresciallo Mancuso e le ho detto che c'era il Terranova, era da questa parte qua, ha bussato su questo lato qua, ho chiamato il maresciallo Mancuso e le ho detto c'è l'onorevole Terranova. Lui si è alzato ed è uscito diretto verso quella direzione là. Stamane verso le 8:30 nella zona residenziale della città, Cesare Terranova si recava al Palazzo di Giustizia come faceva tutti i giorni da poco più di una settimana, da quando cioè aveva ripreso la sua attività di magistrato. Il giudice imbocca la solita strada secondaria che però trova inaspettatamente chiusa da una transenna per lavori. In quell'istante escono alcuni killer che aprono il fuoco. Il giudice ingranò la retromarcia per cercare di scappare dai colpi di arma da fuoco e il maresciallo Mancuso impugnò la sua beretta di ordinanza per cercare di sparare contro i sicari, ma entrambi vennero colpiti da numerosi colpi. Al giudice Terranova i killer riservarono anche il colpo di grazia, sparandogli alla nuca e lasciandolo morto in auto. Il maresciallo Mancuso morirà qualche ora dopo di agonia in ospedale.
che questi commesso. Signora, dopo la delusione, diciamo, dell'esperienza parlamentare, Cesare Terranova riteneva che, ritornando alla procura, all'ufficio di istruzione, avrebbe potuto realizzare quell'azione efficace contro la mafia che si riprometteva. Probabilmente gliene ha parlato in qualche momento. Sì, senza dubbio. Cesare credeva in quello che faceva. E credeva che il suo posto era lì, in procura. Indubbiamente. Riprendeva del resto un discorso interrotto con la parentesi di vita politica, ma quello era il suo lavoro e là voleva ritornare, decisamente. Ne temeva i rischi, le voci che gli giungevano? No, non mi ha mai parlato di rischi. Sono stata io che gliene ho parlato, ma lui non me ne ha mai parlato. A lei avevano detto che Pepe Di Cristina, il boss di Riesi ammazzato 1 anno e mezzo fa, aveva rivelato che Luciano Liggio voleva eliminare Cesare Terranova. Sì, me l'avevano detto. E lei ne aveva parlato con suo marito? Certamente ne avevo parlato. E Cesare Terranova cosa aveva risposto? Rispondeva col suo solito ottimismo, con la sua solita allegria, che erano voci infondate, montature della stampa. Era questo che diceva. Ma questo probabilmente per non inquietarla, per evitarle preoccupazioni? Ora penso che può essere che sia stato così, non lo so, non glielo so dire. Signora, ci pensi bene, lei negli ultimi tempi ha temuto per la vita di suo marito? Sì. Per le voci che le giungevano o per un'inconscia supposizione, per un inconscio timore? Non lo so, ho temuto. Forse sia per l'uno che per l'altro. L'ho temuto, sì. Quindi quando martedì mattina ha sentito, per lei è stato un po' la conferma di questi timori? No, perché non pensavo che fosse una cosa così vicina. Non lo pensavo affatto. Che fosse un pericolo incombente, ma non così imminente. Hanno più di 20 anni, prima di arrivare ad una verità giudiziaria sul duplice delitto di Terranova e Mancuso. Soltanto nel 2000, nel secondo dibattimento, alla Corte di Reggio Calabria, verranno afflitti 7 ergastoli alla cupola mafiosa che verranno confermati in Cassazione nel 2004, anche se resterà il mistero su chi ha sparato. Luciano Liggio non sarà mai condannato per il delitto, nonostante le accuse di Buscetta Tommaso, incassando 2 assoluzioni nell'83 e nell'86, prima di morire in carcere nel 1993. Ai suoi funerali c'è anche Piersanti Mattarella, che era tra la folla anche lui come Terranova, sul delitto di Mario Francese. Nuovi testimoni di quei delitti verso le istituzioni vengono a raccogliere quelle raccapriccianti cose che stanno accadendo a Palermo e in Sicilia, tra questi Rocco Chinnici, Giovanni Falcone e Paolo Borsellino. La strategia mafiosa sta prendendo sempre più forma e sempre più la linea di Totò Riina, che voleva dimostrare forse che quella sinergia tra magistratura e politica non veniva più tollerata da... Per Cesare Terranova, gliene avrà parlato in oltre 20 anni di vita in comune che avete avuto, la mafia che cos'era? Sopruso, soverchieria? Sì. Era sopraffazione, prepotenza. Era anche un fatto di costume, diceva lui. Una mentalità. Lui che aveva questa carica di umanità immensa, tra l'altro. Enorme. Ci sono alcuni personaggi che hanno voluto parlare soltanto con lui. La vedova Serafina Battaglia. E anche la vedova Ciuni. Aveva fiducia solo in lui, voleva parlare solo con lui. Non rivelavano ad altri le cose che sapevano? No. Almeno così hanno dichiarato, sia l'una che l'altra. Lei ritiene che, questa è una domanda che può sembrare retorica ma non lo è, che il sacrificio di Cesare possa servire a qualcosa, dica qualcosa, suggerisca qualcosa agli altri, un'azione concreta? Io lo spero fermamente, ma non lo so, in questo momento non lo so.
Martedì mattina, quando hanno assassinato l'onorevole Terranova, c'era soltanto la sua macchina che faceva marcia indietro? Quando stai... Sì, al momento dell'assassinio. No, non l'ho visto io. Non era qui a lavare macchine? No, ma ero là in sotto, non... Era più lontano? Sì, e sì. Da lì non si vede? Non si vedevano gli uomini che... ero che... sotto la tettoia ero. E da lì si vedono gli uomini che sparavano? Non li ho visti perché ho avuto paura io, non... Ah, sei andato a nascondere sotto Sì. la tettoia? Quindi però ha visto la macchina di Terranova indietreggiare? No, l'ho vista quando già c'era il morto dentro, non... Ah. E non ha visto quanti erano gli uomini a scappare? Non li ho visti, guardi, ho avuto paura, sono andato laggiù, non potevo vederli. Martedì mattina quanti erano gli uomini che hanno sparato su Terranova? Non li ho visti io. Non era qui a lavare macchine? No, non ero qua. Dove era? Ero al bar. Era? Al bar. Era al bar di fronte, l'altro bar? L'altro bar di là. E da lì si vedeva bene, no? No, non ho visto bene, non ho visto niente. No, volevamo Lei soltanto... non fa niente, la casa sua che trovate, ma la casa mia no. A dove gli chiede permesso? E gliel'ho chiesto. No, hai chiesto di passare, non di fare tutta questa pulcinellata ancora. No, noi stiamo ricostruendo una cosa seria. E allora fa così a casa sua. A noi c'è la città e dobbiamo lavorare. Ha una sua continuità, si succedono naturalmente i capi, si succedono i personaggi, cambiano i sistemi, i sistemi operativi, cambiano gli obiettivi di lucro, ma la mafia è sempre la stessa. Finì ammazzato, ma lei poi in tribunale è stato prosciolto. Ma vedi che il giudice Terranova con Veraccio, cioè come nella mano sua, si sentisse odiato. Non lo so, perché io non posso essere nella testa degli altri. Però io non lo odiavo, questo è il punto. Non è quello che lui si sentiva, ma quello che io, semmai, provavo per lui. Io per lui provavo semplicemente una commiserazione, se vuole. Perché io mi sono accorto subito, immediatamente, quando ebbe un piccolo artrito nell'atto dell'interrogatorio, che mi trovavo di fronte a un ammalato.